dammi dietro io la prenderei da qui allora falla di lì tanto ti riprendo uguale andiamo grazie a tutti andiamo ti vai dietro a tutto con questa qua ci conviene stare un po' più alti che andiamo fuori già là un po' più alti un po' più alti che andiamo che andiamo che andiamo che andiamo che andiamo vito vito sei un cavallo imbizzarrito che cazzo fai con i sassi di così scemo cioè la fa un sassone ha fatto 4 metri 5 tutto in piedi si ma dopo l'ho fatto anche io quasi mi ammazzo però vaffanculo che andiamo che andiamo che andiamo che andiamo